No, la tortura. Se vi è piaciuto il pezzo, bella ignorante, band proprio storica italiana bolognese, nasce appunto nel 1980, dall'80 all'84. Batterista, secondo me. Hanno cambiato diverse formazioni con dei nomi veramente spettacolari. Prima c'era Dedu alla voce, con Sceriffo alla chitarra e Giulio il Tucano, mentre al basso c'era al basso e Ui alla batteria. Poi il Tucano viene sostituito dai Pugnaro, che probabilmente va dai mitici Nitras, che non ne abbiamo mai sentiti. Un po' tipo quei gruppi là. Poi Dedu decide di mollare, Ui entrò in Abat, però vedi, Nitrax, lasciando le bacchette a crema, c'era tutti un soprannome. Dopo un po' lo sceriffo senza stella è uno che ti fa concorrenza. Lo sceriffo contro il generale deve essere un lo sceriffo dell'Oi passa la voce ed entra anche nel gruppo dei Nitras. I Nitras erano Azzi Nitras proprio. Formazione che divise il demo e spessissimo il palco che in Abat. Comunque vabbè, essendo bolognesi suonavano spesso con i Abat. Suonavano appunto al raduno di Certaldo, il terzo raduno nazionale Oi, quello che è successo di gran casini. Per chi non sapesse, quel concerto che partecipavano Rauf, Nabat, Diossina, i fan, in quel di Firenze, un po' segnò la divisione dell'ambiente. Dopo di lì una parte si poeticizzò, l'altra rimase apolitica o drogata, quel che era un po' la scena di quel tempo. E vabbè, niente, di loro non c'è praticamente niente, a parte una demo tape con su alcuni dei loro pezzi, e poi vabbè nel 98 stamparono un vinile 7 pollici che vabbè con diversi pezzi, tra cui i gruppi Rauf, Dirty Joe, Nabat. Niente, è un pezzo su questo vinile, il pezzo è Droga, che poi ripresa anche dai Legittima Offesa. Ho dimenticato che poi era entrato anche Calboz, cantante di Schinami. Per il resto vi ho detto tutto. Comunque ti prego, i nomi ripetiamoli, perché Sceriffo dell'Oe. Dedu, il primo cantante era il mitico Dedu, poi è diventato Sceriffo e alla fine Calboz. In 3 anni 3 cantanti. Mi piacerebbe vedere sti ragazzi. E Wiwi è andato alla batteria di Nabat. Dai, basta che le cazzate, che vedo che non commenta nessuno. Scrivete magari nei prossimi giorni, va. A proposito di Wiwi, se lo vedete, salutate. Se avete notizie fatecele sapere, perché ci teniamo sulla spalla Wiwi. Ci teniamo alla sua sorte. Adesso andiamo in Francia, pezzo degli Oil Pour Oil. Dopo vi spiego un po' chi sono, credo che ne abbiamo mai passati. Il pezzo, allora, intanto non so dire un cazzo in francese, quindi la pronuncia è la Grande Vadrouille, che significa andare a zonzo, come sono un po' tutte le critiche, tutte le infamie che stanno scorrendo adesso in Francia per quello che è successo, che tutti sapete. E niente, questo è il pezzo. Skinhead
Chez et compagnie, si ça part en couille, tout le monde déboule, pas de boule en brouille. Dans la caisse on est tous sûrs, le chauffeur résiste pas, bordel, à quelle heure on arrive? Y'a presque plus de tequila, plus de bornes à s'enfiler. S'agit de faire un bon boulot, histoire de pouvoir descendre Pichette pour être en retard pour l'apéro. Skinhead en vadrouille, une cachette et compagnie. Si ça part en couille, tout le monde déboule, pas de boule en brouille. Ils ont tous à jouer. Quelques crush d'un public ont cru pour tout gâcher. Un coup de bouton, cette cache sur un, la gravie a coulé. L'ambulance, cette boîte c'est dur, casse crash de rap palmier. On peut dire qu'on se souviendra du week-end en Bretagne. La Buffalo, le Formule 1, Chouchen et la Castagne. E bravi, belli carichi questi Oil Pur Oil, una band scorretta, parigina. La Francia, nati a fine anni 90. Ultimamente ce n'è di rovina in Francia. Sì, dai, dobbiamo passare un po' tutto, anche si se muovono poi. Anche se non sono amante, ma giusto passare un po' tutto. E niente, nati a fine anni 90. La canzone è dal loro album, diciamo, più famoso, che è Rock Anti-Kailera del 2004, e invece nel 2001 era uscito Nespur ein Scher, che non so cosa vuol dire, e nel 2002 7 pollici per Pété. Però per Pété. Sì, un po' come Oui Oui. Adesso invece un pezzo, una richiesta. E facciamolo felice, nostro Andrea. Facciamo felice Andrea, che è in coda per questa richiesta da qualche mese. E abbiamo deciso di accontentarti. È il pezzo degli Hatred, Odiato e fiero. Fiero e rasato, sei solo per la strada, l'odio t'accompagna ovunque tu vada. Te ne freghi del destino e della sorte avversa, sei un soldato bianco, guai a chi ti disprezza. Skinhead, odiato e fiero, per la tua razza c'è solo un domani, il sorriso di tua moglie e di tuoi figli tra le mani. Skinhead, fedele, sei l'unica salvezza, paladino d'Europa, il tuo pugno bianco nella notte contro tempo per la gloria. Il nemico infame ti attaccherà alle spalle con una lama nella schiena, sui giornali con 1000 balle. Dovrai essere pronto, sempre ad agire, pronto per la tua gente, il tuo sangue ad offrire. Skinhead, odiato e fiero, per la tua razza c'è solo un domani, il sorriso di tua moglie e di tuoi figli tra le mani. Skinhead, fedele, sei l'unica salvezza, paladino d'Europa, il tuo pugno bianco nella notte contro tempo per la gloria. Una valle incantata ti aspetta all'orizzonte, bruciano i vestiti e quella croce sopra il monte. Potrai essere libero, quella tua bianca nazione, mentre nel mondo brucia la tua rivoluzione. Skinhead, odiato e fiero, per la tua razza c'è solo un domani, il sorriso di tua moglie e di tuoi figli tra le mani. Skinhead, fedele, sei l'unica salvezza, paladino d'Europa, il tuo pugno bianco nella notte contro tempo per la gloria.
E questi erano i Romani. Hatred, canzone Odiato e Fiero per Andrea, richiesta che abbiamo esaudito. Sarà contento adesso che, insomma, dopo ti abbiamo fatto un po' penare qualche mese. Abbiamo fatto un regalo. Ti abbiamo fatto penare qualche mese, ma adesso è arrivata. Salutiamo Daniele, che anche lui è all'ascolto, che ci dice che gli sono gradite le fanzine, appunto, per chi non le avesse ancora prese può sempre ordinarle. Siamo ben felici di mandarvele. Ci sono ancora numeri. Numero 00 è quasi terminato. Numero 1 ce n'è ancora un po', però. Con autografi anche. Con autografi se volete. Anche con autografi. Vabbè, niente, degli Hatred ve li abbiamo passati anche 2 settimane fa, quindi insomma non tornerai troppo. Pezzo dall'album Italia Skinhead del 2004 e niente, giusto, generale, senza che ci dilunghiamo. Sì, ricordo il cantante scomparso, dove c'è stato anche un memoriale recentemente, dove sono andato e niente, no, comunque bellissimi come suoni, rozzi e cattivi, quello sicuramente. Adesso generale e Spagna, pezzo degli Invictos, e il pezzo è Banderas al viento, portados de los españoles. Eccoci tornati, appunto pezzo degli Invictus, questa band spagnola che alla voce c'è una ragazza. Posso dire che sono nati nel 2006, sono penso di Barcellona quello che scrivono, e hanno fatto un unico CD, almeno io non uno solo,